Siamo accesi, sì. Buonasera. Buonasera a tutti. Buonasera. Buonasera e bentrovati a questa nostra prima simpatica esibizione. Sì. Andiamo a raccontare un attimo cosa ci porta qui su questo palco. Andiamo a raccontare una storia. Sì, una storia. Una storia di amicizia, una storia di viaggio. Dei tre del Borgo Inferno. Tre diversamente giovani che venivano da un posto molto particolare, un piccolo. Beh, una piccola frazione. Un piccolo paese, un piccolo paese. Il buco del mondo si dice in questi casi, dove, no? Dove c'era un eco mostruoso. Sì. Quattro case in croce, un benzinaio e una drogheria bar che si chiamava per l'appunto Borgo Inferno. Ancora non si capisce se era il nome della drogheria o il nome della frazione. Della frazione, però tutti la chiamavano Borgo Inferno alla fine della fiera. E lì si trovavano in questo bar drogheria questi ragazzi, questa gang del Borgo Inferno. C'erano vari personaggi, tra cui il precisino, che era il timido, e il barista, figlio del barista, che gestiva questo locale e che era un grande appassionato di folk, di country, di queste musiche un po' particolari, soprattutto sì. Erogava molta birra. Beh, ma quello assolutamente è una cosa buona. E la compagnia era la classica compagnia di sfigati, come si dice. No, dai, così. No, loro si facevano dei viaggi, però non è vero, erano bravi ragazzi. Erano dei rocker, ma in realtà. No. Anche una volta ci si sapeva divertire, ci si divertiva bene, si andava lì, si beveva qualcosa, si giocava a carte, si chiacchierava, si ascoltava tanta musica. E guai a chiedere qualche hit del momento, insomma, lì. Non so se vada questo pedale pezzi qua. Pezzi di Sanremo non si ascoltavano, solo canzoni particolari, musica particolare. Sai, no? Qual era il loro motto? Qual era? Camminare sempre dal lato soleggiato della strada. Sì. The sunny side of the street. 1, 2, 3, 4. So I saw the train that got on it with half a head, countless for vomit. I'm walking on the sunny side of the street. Stepped on the body, said Bombay, trying to make it to the USA. And the girl in the parlor, up on the roof with nothing at all, but I knew that day I was going to stay right where I am, on the sunny side of the street. Been in a palace down, been in a jail. Don't worry, honestly, I just want to spend eternity right where I am, on the sunny side of the street. As my mother walked and I was a swoon, to pick my life as I would a war, and I'm better than before. I will not become soon. Just wanna stay right here on the sunny side of the street, on the sunny side of the street, on the sunny side of the street. The Sunny Side of the Street, una di quelle canzoni che si ascoltavano praticamente ogni sera al Borgo Inferno.
si ascoltavano i Pogues, si ascoltavano i Waterboys, quelle cose che il gestore definiva musica tradizionale irlandese. Ogni tanto qualche cliente di quelli di passaggio andava a lamentarsi, a chiedere: ma potete mettere sulle radio un po' così per sentire un po' di musica di quella buona? In quel momento il barista, uno dei tre del Borgo Inferno, partiva, e per bloccarlo prima di...